saprò bene io come scivolare a capo a caso direi sia un no mi garba incidere per meglio decidere quanto recidere saprò bene io forse dovrei evitare chi mi evita guardare fuori dalla scatola fragile imponibile dove si concentrano disseminate le idee forse dovrei sognare chi mi sogna rileggere sempre sinonimi e contrari dove si appiattiscono le asperità a caso forse potrei tacere chi mi zettisce come un ronzio di insetti estivi vampiri premurosi di chi non ti ama